giornale la sete di onestà mi struggeva la coscienza e mi sono incarnato per saziarla quando ho iniziato a fare il giornalista l'onestà ha abitato la mia vita e i tanti giornali per cui ho scritto no lettori mie di adesso spettatori dei talk show dove mi invitano non vi sdegnate se getto in faccia a molti l'onestà io mi documento nei tribunali le sentenze passate in giudicato sono le mie amanti e abituali scherzo con le parole tra figo e disonesti specie i cialtroni i cazzaroni quelli che vivono di fumo il mio giornale e i miei libri li assassinano fino a quando morrò sarò la bocca fervida e fragrante dell'onestà come io la vedo nel mio scrivere e parlare solo lei e la bella